4 grandi campioni dello sport, a tutti gli effetti leggende nelle loro discipline, questa mattina hanno trasformato Prato della Valle in una palestra a cielo aperto, accolti da un'ovazione. Adriano Panatta, Andrea Lucchetta, Ciccio Graziani, Martin Castrogiovanni sono arrivati in città per la terza tappa del più importante tour sportivo educativo italiano, un campione per amico, giunto alla 23esima edizione. Ad attenderli centinaia di alunni delle scuole primarie di Padova, che con loro hanno potuto provare il tennis, la pallavolo, il calcio e il rugby. Per tutti, ecco i loro consigli e i loro messaggi. Lasciargli un bel ricordo proprio dello sport, fatto con spensieratezza e con il sorriso. Un ragazzino può decidere di scegliere qualsiasi tipo di sport, perché noi vediamo che in questi tour purtroppo tanti bambini sono legati alla tecnologia, iPad, telefonini, PlayStation. E quando a un bambino dico che sport fai? Non faccio sport, gioca alla PlayStation. Va bene giocare alla PlayStation, ma devi fare sport, perché lo sport è troppo importante nella crescita di un bambino. Questi ragazzi, come avvicinarli al rugby? Beh, credo che in questa città sia un pochettino più facile, sono più avvantaggiato, credo che sia una delle poche città dove sapranno cosa vuol dire passare la palla indietro, però sì, piuttosto credo che ai bambini bisogna farli divertire, hanno tempo per diventare grandi e pensare a vincere, credo che a questa età i bambini devono fare lo sport per quello che è, per divertirsi e per stare bene. Io devo innescare il divertimento, se il bimbo si diverte ricercherà poi automaticamente dove giocare a spikeball e a volley 3. Nasco ovviamente trevigiano, ma penso che le radici siano ben piantate, una terra, il Veneto, che guardate un po' ha anche regalato un palcoscenico importante per le nostre ragazze del Sitting Volley, che hanno vinto i campionati europei a Caorle e ora saranno alle Paralimpiadi di Parigi. Tutto il nostro mondo e soprattutto il modo di essere trevigiano e disperdere ovviamente in tutta Italia quella voglia di essere frizzantino come un prosecco e lungo come radicchio trevigiano sfodone.